Ok, qual è l'ultima normativa della pesca di Natale? Peschiamo tutti insieme, a chi capita il proprio te la fai? A chi capita il proprio numero lo scambia con il componente con il componente. Se avete il concetto ben chiaro di destra e sinistra? Pure io. Ok, pronti? Si rifà. Pronti? Via. Pronte, ma non lo prendere. Doveva pescare Federico per prima perché ma non mi è capitato uno. Ah, scusa, volevi fare? Io due.